vaccinazione sta elaborando un nuovo progetto destinato a ridurre l'impatto di un alunno positivo sul resto della classe. L'annuncio oggi del governatore Zaia. Donne incinte, la circolare del Ministero della Salute si raccomanda la vaccinazione in gravidanza nel secondo e terzo trimestre in allattamento. Intanto migliora il neonato ricoverato a Padova. Un gazebo ufficio da allestire nei prossimi giorni all'aperto per ricevere gente dipendenti del comune di Santa Lucia di Piave. Il sindaco medico Zumski, contrario al vaccino, si prepara per evitare il Green Pass obbligatorio. Tragico epilogo nel Pavese per le ricerche di Giacomo Sartori, il trentenne scomparso a Milano. Il sindaco di Bolgo Valbelluna, comunità straziata. Incubo Sassi dal cavalcavia contro le auto, 2 giovani denunciati dalla Polstrada dopo aver colpito vetture in corsa lungo la Pedemontana. Operazione Candidopoli, a Estero Vivo indagati i vertici di un movimento di destra che candidava persone a loro insaputa per entrare nei consigli comunali dei piccoli comuni italiani. In tutto il Veneto lo sciopero globale per il clima di Fridays for Future, oltre 500 giovani in corteo a Venezia a rischio per i cambiamenti climatici. Si alza il sipario sulla nuova stagione del Teatro Stabile del Veneto, oltre 20 titoli e 140 serate di spettacolo con grandi nomi nazionali ed internazionali. Ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. Sono 428 i nuovi casi di Covid in Veneto e 6 le persone decedute. L'epidemia rallenta con 69 casi ogni 100.000 abitanti ed un tasso di occupazione del 6% in terapia intensiva e del 4% dei posti letto in area non critica. I dati sono quelli forniti dal presidente della regione Zaia, che oggi ha anche annunciato un nuovo progetto sulla scuola destinato a ridurre l'impatto di un positivo sul resto della classe, come già accade negli aerei. Sentiamo. Io penso che noi dovremmo ancora attendere almeno un paio di settimane per capire quale effetto avremmo avuto dall'apertura delle scuole, perché le scuole rappresentano per antonomasia l'assembramento più cospicuo, più importante. Continua il monitoraggio con il piano delle scuole Sentinella, ma è ancora troppo presto per valutare l'impatto esatto della riapertura delle scuole sull'andamento dei contagi. Nel frattempo la Regione Veneto sta lavorando ad un progetto che verrà poi proposto alla cabina di regia nazionale per ridurre ulteriormente le conseguenze della presenza di un positivo sul resto degli alunni di una classe. Stiamo anche elaborando una proposta da proporre a livello nazionale per avere un approccio che sia, come si può dire, un po' più confacente al fatto che non si blocchino scuole nel momento in cui ci possa essere un focolaio. Ecco, direi che la filosofia del lavoro potrebbe essere quella di dire intanto di vedere la percentuale di vaccinati all'interno della classe, che può essere già una prima discriminante. L'altra anche il posizionamento dei ragazzi rispetto all'eventuale positivo. L'idea potrebbe essere quella di applicare anche alle classi il sistema attualmente utilizzato negli aerei, con un numero limitato di persone da porre in isolamento per la scuola in DAD su base della vicinanza del loro banco a quello del compagno positivo. Portare innovazione all'interno delle aule affinché, se anche dovessimo avere un positivo, non vadano tutti in quarantena. Considerando anche quanti saranno vaccinati, considerando il 64% dei ragazzi in età scolastica dei 12-19 anni sono vaccinati in Veneto, Anche questo bisogna ricordarlo. La filosofia è quella di non chiudere le scuole, la filosofia è quella di restare in presenza e dobbiamo assolutamente fare in modo che sia così. Donne incinte, la circolare del Ministero della Salute si raccomanda la vaccinazione alle donne in gravidanza. Intanto a Padova migliorano le condizioni del neonato ricoverato in terapia intensiva dopo essere stato contagiato dalla mamma non vaccinata in gravidanza. Sentiamo. La vaccinazione in gravidanza sia molto efficace per proteggere la donna dall'infettarsi durante la gravidanza e quindi da tutte quelle che possono essere le conseguenze in questo senso. Un altro dato molto importante è che gli anticorpi che si sviluppano come conseguenza della vaccinazione attraversano la placenta e possono avere un effetto protettivo nei confronti del neonato.
Continuano gli appelli alla vaccinazione in gravidanza, continuano ancora di più dopo il caso del neonato ricoverato da ormai 10 giorni in terapia intensiva neonatale dell'azienda ospedaliera di Padova. Le condizioni del piccolo sono serie, ma c'è un cauto ottimismo da parte dell'equipe medica che lo segue. Adesso sta migliorando, sta meglio fortunatamente, però probabilmente se la mamma di questo neonato fosse stata vaccinata in gravidanza, gli anticorpi passivi, quindi gli anticorpi materni che attraversano la placenta, potrebbero aver protetto il neonato dal rischio di infezione, probabilmente non sarebbe neanche infettato. Una raccomandazione che arriva anche dal Ministero della Salute, che in una circolare appena emanata evidenzia l'efficacia della vaccinazione anti-Covid che può essere somministrata alla donna in gravidanza in qualsiasi periodo, soprattutto tra il secondo e il terzo trimestre. È consigliata sempre, appena si sa di essere in gravidanza e non ci si è vaccinati prima, perché ovviamente se ci si è vaccinati prima si è già protetti, appena si sa della gravidanza e non si è vaccinati o si ha un ciclo vaccinale incompleto, è assolutamente raccomandato di vaccinare. Ed ora cambiamo argomento, ci spostiamo nel Trevigiano a Santa Lucia di Piave, dove il sindaco medico Zumski, contrario al vaccino, si prepara per evitare il Green Pass obbligatorio negli uffici pubblici, allestendo un ufficio all'esterno sotto un gazebo. È chiaro che se devo fare un consiglio comunale mi faccio il tampone per rispetto degli altri, ma se devo andare a fare le normali attività, ho ordinato un gazebo, lo metto fuori e vengono fuori i dipendenti a farsi filmare le pratiche e esaminarle con me e i cittadini saranno ricevuti lì. E sarà il nuovo ufficio del sindaco. Il gazebo arriverà la prossima settimana, forse già lunedì, e sarà posizionato di fianco al municipio in quest'area verde per non intralciare manifestazioni o mercato cittadino. Ufficio all'aperto perché il sindaco medico di Santa Lucia di Piave, non vaccinato e da tempo nel mirino dell'ULSS per le sue posizioni contro l'immunizzazione anti-Covid, non ha alcuna intenzione di cedere all'obbligo del Green Pass dal 15 ottobre negli uffici pubblici. Chi è un eletto non può essere sottoposto a delle norme assurde. Entrerà con tutte le precauzioni in municipio, ma svolge un compito a cui lo hanno delegato eletto, ribadisco, non è un lavoro, eletto i cittadini. Così è nata l'idea dell'ufficio all'aperto. Io comunicherò via telefono che sono presente nel mio nuovo ufficio e i vari capi ufficio verranno a discutere, nonché la segretaria comunale, verranno a affrontare gli argomenti con me. Ci sarà un tavolino, un paio di sedie e faremo una roba così. Quest'inverno ho degli ottimi cappotti che termicamente impermeabili, quindi mi metterò in quella condizione, c'è problema. Dall'ULSS 2, commento lapidario. Io credo che il dottor Zumski purtroppo sia anche un po' il folklore, no? È uno sfregio nei confronti dei cittadini che poi, per senso civico e per rispetto degli altri, si proteggono vaccinandosi. Quindi credo che queste cose non portino da nessuna parte, perché di fatto fare un gazebo fuori, quando magari le persone anziane con la pioggia, col vento, devono mettersi fuori per chiedere qualcosa al sindaco e quindi obbliga queste persone, magari disabili, a star fuori sotto un gazebo, quando invece il diritto al cittadino sarebbe entrare in comune ed essere protetto. Il direttore dell'ULSS 2 cita l'Italo Svevo della coscienza di Zeno. L'uomo diventa sempre più furbo e più debole, anzi si capisce che la sua furbizia cresce in proporzione alla debolezza. Il fatto che uno arrivi a fare un gazebo fuori dà il senso della debolezza ovviamente che la persona manifesta, ecco, perché non sono vaccinato, costringo gli altri a venire sotto un gazebo. Intanto lo stesso Benazzi ha segnalato a Zumski all'ordine dei medici per dei certificati di esenzione alla vaccinazione anti-Covid a pazienti che non sarebbero suoi. Lui ha fatto delle certificazioni perché mi sono giunte per richieste di chiarimenti anche in una provincia fuori di quella di Treviso, in Friuli, e quindi queste ovviamente sono atti arbitrari fatti da lui contro la legge, contro la deontologia, per cui questo io ovviamente l'ho stigmatizzato alle autorità competenti perché ovviamente lui non poteva fare queste certificazioni. Una vicenda sulla quale Zumski preferisce per ora non parlare. La cronaca, tragico epilogo per le ricerche di Giacomo Sartori, il trentenne bellunese scomparso a Milano una settimana fa. È una notizia che sta provocando una fortissima commozione in tutta la comunità,
una comunità che da giorni vive uno stato di grande angoscia. Una settimana di ricerche, di mistero, di speranza e poi la notizia terribile che raggiunge il suo paese attonito. Giacomo Sartori è morto, trovato stamane a un centinaio di metri dal luogo dove era stata rinvenuta l'auto del 30enne tecnico informatico bellunese di Mel che lavorava a Milano e svanito nel nulla giusto 7 giorni fa dal capoluogo lombardo. Il corpo di Giacomo era in una cascina nella zona di Casorate I, nel lembo di terra a cavallo tra le province di Pavia e Milano. È stato trovato impiccato con un cavo elettrico. A Borgo Valbelluna i cittadini attoniti e in silenzio. Il sindaco chiede rispetto per la famiglia. Come amministrazione ovviamente raccogliamo il sentimento di tutti i nostri paesani, un sentimento unanime, e ci stringiamo con grande affetto attorno alla famiglia di Giacomo. E nel partecipare a questo dolore di familiari, di amici, dell'intera comunità, chiediamo però a tutti adesso un rispettoso silenzio. Restano però ancora molti gli elementi da chiarire per i carabinieri del nucleo investigativo di Milano, a partire dal fatto che l'area dove si trova la cascina era stata battuta palmo a palmo per tutta la giornata di ieri, mentre i vigili del fuoco erano convinti di trovarlo ancora vivo. Giacomo era scomparso dopo aver trascorso la serata con alcuni amici in un locale in zona Porta Venezia, nel capoluogo lombardo. Proprio nel bar era avvenuto il furto dello zaino del giovane con all'interno il computer aziendale, un episodio che, a detta dei conoscenti, l'aveva molto turbato. Svanito nel nulla da quel momento e con l'auto ritrovata a 21 km di distanza in una zona che non aveva mai frequentato. Ed ancora cronaca, incidente mortale a Fiesso d'Artico, a perdere la vita una 29enne del posto. Grave incidente stradale ieri sera poco prima della mezzanotte all'incrocio tra via Barbariga e via Cavour a Fiesso d'Artico. 2 auto si sono scontrate violentemente e una ragazza di 29 anni, Giulia Segato, ha avuto la peggio. L'auto su cui viaggiava si è rovesciata in strada in seguito all'impatto, finendo contro un muretto e andando completamente distrutta. Sul posto sono giunti poco dopo i vigili del fuoco da Mira, che hanno messo in sicurezza i mezzi ed estratto la 29enne dall'abitacolo per affidarla alle cure dei sanitari del 118. Ma nonostante i disperati tentativi di salvarla, alla fine il medico non ha potuto far altro che constatarne il decesso. È rimasto invece illeso l'autista dell'altra auto. Sul posto poi sono giunti anche i carabinieri per deviare il traffico e ricostruire la dinamica. L'incidente è avvenuto a poca distanza dalla casa della 29enne residente a Fiesso d'Artico. La salma è stata messa a disposizione dell'autorità giudiziaria, che dovrà decidere se disporre ulteriori accertamenti prima di restituirla alla famiglia per poter svolgere il funerale. Incubo sassi dal cavalcavia contro le auto in transito. 2 giovani sono stati denunciati dalla polizia stradale dopo aver colpito delle vetture in corsa nel tratto trevigiano della Pedemontana. La vettura percorre tranquillamente la superstrada Pedemontana Veneta, ma in corrispondenza di un cavalcavia arriva il botto improvviso. Sassi di medie dimensioni si abbattono sul parabrezza, costringendo l'automobilista a sterzare di colpo per fermarsi al lato della carreggiata. Ci sono danni alla carrozzeria, ma è un miracolo se non si consuma una tragedia. Subito dopo, stesso copione, altra vettura coinvolta, altro dramma sfiorato. L'incubo dei proiettili di pietra che in passato hanno causato tremendi lutti si materializza all'altezza di Altivole. È mercoledì, da poco passate le 18. Anche altre auto di passaggio segnalano quanto sta accadendo. 2 figure sono state viste armeggiare vicino al cavalcavia e poi nascondersi. Segnalazione a raffica al centralino della polizia stradale. È Bassano a intervenire. Dopo essersi sincerati delle condizioni degli automobilisti, recuperano 5 sassi e setacciano la scarpata e la vegetazione vicina. Qui un 19enne è seminascosto ma viene bloccato. Nelle immediate vicinanze un amico 20enne viene intercettato dopo aver tentato una inutile fuga. Sono entrambi di Altivole, incensurati. Non siamo stati noi, raccontano i 2, eravamo qui per scrivere dei graffiti sui muri dell'autostrada e infatti vengono trovati con le bombolette spray, ma per gli agenti della stradale ci sono pochi dubbi su chi abbia lanciato quei sassi. Entrambi vengono denunciati e ora verranno vagliate le telecamere di sicurezza posizionate nelle vicinanze proprio dei cavalcavia, considerati zone a rischio da quando il fenomeno dei sassi lanciati sulle auto si è diffuso in tutta Italia. Gesti sconsiderati e pericolosissimi. Senza la prontezza di chi era al volante in quegli istanti, altre croci avrebbero probabilmente insanguinato una triste e tragica lista. Operazione Candidopoli della Guardia di Finanza di Este e della Procura di Treviso, indagati i vertici di un movimento di destra, l'Altra Italia, che candidava persone a loro insaputa per entrare nei consigli comunali di piccoli comuni italiani.
Presentavano liste elettorali nei piccoli comuni d'Italia con meno di 1000 abitanti, dove magari avevano un solo avversario e così riuscivano ad entrare nei consigli comunali dalla parte della minoranza. Per fare questo inserivano nelle liste persone residenti da tutta altra parte d'Italia e ignare di essere candidate. È questo il sistema adottato dal movimento politico L'Altra Italia, finita in un'indagine della Guardia di Finanza di Este coordinata dalla Procura di Rovigo. Era quella di presentare liste in comuni con meno di 1000 abitanti, la procedura è sostanzialmente semplificata, non è necessaria una sottoscrizione di sostenitori e in questo modo venivano iscritti nelle liste anche persone che disconoscevano di essere inserite nelle liste perché non avevano mai firmato la loro candidatura. L'indagine nasce nel 2019 e ha portato alla denuncia di 15 persone, di cui 5 sottoposte a misure restrittive. Ai domiciliari il fondatore leccese del movimento, sospeso dal pubblico incarico e obbligo di firma invece per un 58enne di Rovigo che nel 2019 era riuscito a farsi eleggere in consiglio comunale a Barbona, piccolo comune della Bassa Padovana. L'uomo poi aveva autenticato film e farse per presentare nelle successive tornate elettorali le liste del movimento. L'obiettivo di questo movimento vicino alla destra era il seguente: acquisire visibilità, proporsi ai partiti maggiori come soggetti capaci di raccogliere consenso, da riversare poi nel loro interesse, nell'interesse cioè dei partiti maggiori in occasione di elezioni amministrative, in cambio evidentemente di una qualche visibilità all'interno di quel determinato territorio. In totale sono 23 i piccoli comuni da nord a sud dove il movimento si è rappresentato con liste piene di persone totalmente ignare che mai avevano firmato. Per esempio alcune di questi nomi e quindi di queste firme, dei dati identificativi delle persone sono provenuti anche da quelle vendite che tante volte si fanno a porta, no? Soprattutto al sud. L'Altra Italia era riuscito così a farsi eleggere anche nel comune di Vighizzolo d'Este nel 2020 e nel comune di Posina nel Vicentino. Un caso lampante dove il candidato primo nella lista, contattato dal funzionario per il conferimento dell'incarico, è caduto dalle nuvole ed è risultato essere un anziano residente al sud e completamente invalido. Mafie in Veneto, mafie a Padova. Nel secondo semestre del 2020 la direzione investigativa antimafia ha rilevato nuove tipologie di affari per la malavita organizzata. Turismo, riciclaggio dei rifiuti, grandi ma soprattutto medie e piccole opere. Sotto i 150.000 euro di appalto i paletti imposti dalle normative si allargano e la mafia lo sa. La crisi economica favorisce l'inserimento anche in Veneto delle attività illegali, discrete, implacabili. Quando un'azienda del Sud Italia sposta la sede legale o apre una filiale in Veneto, DIA e Prefettura si attivano. Molte quelle avvenute nel 2020 nel Padovano. Stiamo ponendo molto attenzione su questo aspetto, sicuramente la prefettura, il nostro prefetto, anche probabilmente per i suoi trascorsi professionali, sta ponendo la massima attenzione su questo. Come gruppo Interforce Antimafia stiamo facendo diversi approfondimenti proprio su questo aspetto, proprio per prevenire e tagliare sul nascere delle scelte imprenditoriali di aziende grigie che non devono essere consentite. La DIA tiene d'occhio le acquisizioni di patrimoni immobiliari a Padova città e sui colli euganei, a Venezia, Verona e Belluno. Tra le grandi opere, attenzione su Cortina e le Olimpiadi. Altri campanelli d'allarme sono i cambi di amministratori nelle società con l'ingresso di giovanissimi o anziani senza nessuna esperienza professionale. In provincia di Padova non mancano i capannoni dismessi che ora contengono rifiuti. Sottoattenzionata, forse per la difficoltà nell'affrontare il fenomeno, ha concluso Storoni, è la pericolosità della mafia cinese. Ed ora linea alla regia, restate con noi, ci vediamo tra pochissimo, subito dopo la pubblicità con le manifestazioni dei ragazzi contro i mutamenti climatici. A tra poco. Eccoci nuovamente in diretta con il TG del Veneto, corteo degli studenti per la salvaguardia dell'ambiente al 6° giorno di sciopero globale per il clima. Fridays for Future hanno risposto oltre 500 giovani veneziani. Vediamo.
Siamo la prima generazione che vivrà veramente le conseguenze della crisi climatica, del riscaldamento globale. Cominciamo già a vederle, le abbiamo viste durante l'acqua grande di 2 anni fa, l'abbiamo vista durante gli incendi in Amazzonia, l'abbiamo visto ovunque. Ormai non si parla più di denunciare la crisi climatica, bisogna combatterla. E proprio per chiedere ai leader locali e mondiali una rapida azione contro la crisi climatica, i ragazzi dei Fridays for Future sono tornati per il 6° sciopero globale per il clima. Si tratta del movimento ambientalista ispirato a Greta Thunberg. Hanno affollato ponti, piazze e calli di Venezia, un fiume di giovani riuniti da un obiettivo: far sentire la propria voce. Riuscire a sensibilizzare più quanti giovani possibili sulla situazione e sul fatto che una mobilitazione dal basso può davvero iniziare a far cambiare idea ai dirigenti, può iniziare a far cambiare le cose. In corteo da Piazzale Roma oltre 500 ragazzi delle scuole superiori e delle università, con amplificatori, striscioni inneggianti la salvaguardia dell'ambiente come "non c'è un piano B", "alziamo la voce e non il livello del mare", "abbiamo il diritto di avere un futuro", e poi i volti dei leader mondiali dipinti da una mano di verde, riuniti contemporaneamente in 70 comuni italiani. Qui a Venezia hanno ribadito le peculiarità della città, considerata un simbolo per gli effetti del cambiamento climatico. Stiamo parlando di crisi climatica, stiamo parlando di cambiamento climatico e ne stiamo parlando in una città che è simbolo dei cambiamenti climatici, in una città in cui le istituzioni non stanno facendo assolutamente nulla per contrastare la crisi climatica. Grandi opere come possono essere l'inceneritore piuttosto che il Mose, o in generale politiche di smaltimento non corrette e che continuano a distruggere il nostro ambiente e l'aria che respiriamo. Forze dell'ordine schierate per lo svolgimento del corteo, autorizzato fino a Campo San Geremia. La manifestazione statica è poi proseguita a Campo Santa Margherita. La cultura ora si alza al sipario sulla nuova stagione del Teatro Stabile del Veneto. Il Teatro Stabile del Veneto con una capienza al 50% chiude subito, con una capienza all'80% chiude a dicembre. Quindi o viene restituita la possibilità a tutti di entrare a teatro e quindi di pagare un biglietto, oppure noi moriamo, ma con noi muore tutto il teatro. A lanciare l'appello al governo affinché si porti il pubblico a teatro ad una capienza del 100% è il presidente del Teatro Stabile del Veneto, che conta nei 3 palcoscenici di Venezia, Padova e Treviso 2265 posti a pieno regime. Appello che arriva nel giorno di presentazione del programma della nuova stagione teatrale Scenari senza confini, cartellone che ha l'obiettivo di coniugare l'internazionalità tenendo salde le radici sulla tradizione. Sicuramente per noi è un grande segnale anche di speranza e di fiducia nei confronti del futuro. Vogliamo che i teatri riaprano a piena capienza e che il nostro Teatro Stabile del Veneto riprenda ad avere quel ruolo centrale per la cultura veneta e che il suo riconoscimento di teatro nazionale. Questo è il nostro impegno per il futuro. 20 titoli e 140 serate di spettacolo tra il Goldoni, il Verdi e il Mario del Monaco, di cui 6 debutti in prima nazionale. Si parte il 14 con la Turandot di Carlo Gozzi, adattata e diretta da Pierluigi Pizzi. Stagione che conta su nuove produzioni con attori, registi, ballerini amati dal pubblico, da Robert Wilson, Peter Brook, Anna Foglietta, Ottavia Piccolo, Monica Bellucci, Alessandra Ferri, solo per citarne alcuni. Una stagione che unisce il teatro e la drammaturgia e gli adattamenti moderni di classici e poi spettacoli goldoniani. Attenzione al territorio che si manifesta anche con una serata al Verdi dedicata all'Urbs Picta, così come sarà celebrata la ricorrenza della Giornata Internazionale della Cultura Ebraica, mentre ad arricchire il calendario della stagione del Teatro Mario del Monaco sarà il cartellone lirico concertistico che partirà il 20 ottobre con il Don Pasquale di Donizetti. I vigili del fuoco di Verona sono intervenuti a Bussolengo per recuperare un pappagallo bloccato su un traliccio. Ecco, stiamo vedendo le immagini. Il volatile esotico, un'ara di 3 mesi, era sfuggito al suo padrone. Dopo un breve volo si era appollaiato a circa 10 metri d'altezza sul traliccio. Arrivati sul posto, i pompieri con tecnica SAF hanno raggiunto e riportato a terra il pappagallo, dove ad attenderlo c'era il proprietario. Ed è tutto per questa edizione. Grazie per essere stati con noi. Vi lascio alle previsioni del tempo con il nostro meteo. Arrivederci.
Bentrovati al meteo. Inizio di weekend con un tempo ancora buono. La situazione sarà destinata a cambiare domenica per l'arrivo di un fronte perturbato. Vediamo intanto il dettaglio di sabato 25 settembre. Sul Veneto giornata caratterizzata da qualche foschia e nube bassa al mattino, specie in pianura e sulle vallate alpine. Altrove tanto sole ovunque e cielo al massimo poco nuvoloso. Temperature minime tra 12 e 17 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 22 e i 25 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo la stessa situazione con locali annuvolamenti, specie in montagna. Sui restanti settori sarà più soleggiato. Temperature minime tra 15 e 19 gradi, massime sui 23 e 25 gradi. Infine ci spostiamo sul Trentino Alto Adige, dove avremo anche qui condizioni di tempo asciutto e soleggiato, come vediamo, e il cielo si presenterà sereno o velato. Temperature minime intorno ai 14-15 gradi, massime sui 24-25 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo aggiornamento.